musica vorrei tanto vedere quello che sta disbando però non posso non vuoi vedere i demo che sto facendo musica musica Uuuu, guarda Dio! Perché mi dice che c'è di nuovo qualcosa? Qualcosa mi dice che c'è di nuovo il Gengar di prima in mezzo. Ups! Oh no! Si è venuto in Bulgaria. Oh! Minus 10! Finito il demo non ballo. C'è ancora... C'è ancora... C'è ancora... Porca di fano me di... C'è... Alla fine va ancora tanto male, però... Mi si sono ricciuti i capelli, non so come. Non so da nulla.